Assessore Roberti, oggi si inaugura Trieste Espresso Expo, una manifestazione che si inserisce nel contesto del Porto Vecchio di Trieste, che sarà uno di quelli che verrà maggiormente riqualificato nella zona di Trieste. Sì, qua siamo al centro di un cambiamento che coinvolgerà non soltanto la città di Trieste, ma tutto l'intero territorio regionale. Oggi siamo qui per l'inaugurazione di Trieste Espresso Expo, la nona edizione. Un'edizione importante perché ci permette di non soltanto portare a Trieste tutta una serie di operatori del settore a livello internazionale, ma anche di far conoscere appunto quel cambiamento che sta avvenendo. Qua siamo a 2 passi da dove nascerà quel polo museale nel magazzino 26 con un investimento importante di 33 milioni di euro, ma siamo a 2 passi anche da quello che diventerà il nuovo centro congressi con ESOF 2020, che fra 2 anni aprirà appunto i battenti, quindi dando il titolo a Trieste di Trieste città capitale europea della scienza. Insomma, tutta una serie di investimenti importanti anche privati che stanno dando vita a una città che evidentemente vede un futuro roseo, e quando un territorio del genere vede un futuro così roseo ed è capace di attirare investimenti non soltanto pubblici ma soprattutto privati, evidentemente le ricadute non sono soltanto per quel singolo comune ma per un territorio molto più esteso. Trieste capitale del lavoro, Trieste capitale della scienza, anche Trieste capitale del caffè. Trieste capitale della barcolana, Trieste capitale del caffè, Trieste capitale della scienza. Insomma, Trieste sta vivendo un momento veramente magico, ma ripeto, non parliamo soltanto di Trieste. È ovvio che questo sta avvenendo come epicentro, come dicevo, nel capoluogo regionale, ma i risultati, le ricadute economiche ci saranno sicuramente per tutti, perché non saremo capaci di mantenere tutto sul territorio. Per forza di cose dovremo coinvolgere un territorio molto più ampio che non riguarda soltanto il Friuli Venezia Giulia, ma addirittura riguarderà la vicina Slovenia.